Buonasera, di Salvatore Quasimodo, Perra. Notte, serene ombre, culla d'aria, Mi giunge il vento se in temi spazio, Con esso il mare, odore della terra, Dove canta alla riva la mia gente, A vele, a nasse, a bambini anzi l'alba desti. Monti secchi, pianure d'erba prima Che aspetta bovi e greggi, M'è dentro il male vostro che mi scava.